Stai al tuo posto, qui dovete scrivere Il contabile, il contabile, il contabile, il contabile, il contabile Cavolo è tardissimo, è tardissimo, è tardissimo Cavolo era tutti Pronto? Chiara, ma che vuoi? Ma poi che ti fai svegli a quest'ora? No, io non voglio fare pace con te Io non ti chiedo scusa, ma perché ti devo chiedere scusa? Chiara, smettila di urlare e fare la pazza, Chiara, basta! Abbassa la testa puttanella Che quando guardi in basso sei un po' più bella Dovrei aver fietà di questa povera cessa Stavolta ci passo sopra con vienchessa Sì, Chiara, ti blocco dalla mia vita, ciao Andiamo al lavoro It's Andrea B Vi vede Vole solo fare il senso di te Sì, chiara, ti blocco di te Sì, chiara, ti blocco di te